Scoppia la polemica politica a Limena attorno ad un opuscolo promosso dall'amministrazione e che in questi giorni viene distribuito nelle scuole. L'assessore all'istruzione, Eleonora Paccagnella, va nella primaria, racconta ai bambini le storie di 12 donne illustri che hanno segnato la storia del nostro paese e improvvisamente scoppia la contestazione. Tra loro c'è anche Giorgia Meloni come prima presidente del Consiglio donna e una maestra accusa l'assessore di fare propaganda politica. Giorgia Meloni è una donna che ha rotto il tetto di cristallo perché è il primo presidente del Consiglio donna nella storia della Repubblica Italiana e quindi l'abbiamo menzionata insieme ad altre donne che hanno raggiunto dei risultati in politica importanti. C'è anche Tina Anselmi, c'è anche Nilde Iotti con una biografia scritta dettagliata della loro storia politica e dove nessuno insomma ha avuto da ridire. Momenti di tensione, tra l'altro davanti ai bimbi, poi tentativo di abbassare i toni. Sono un po' dispiaciuta da quello che è successo, sono sempre qui pronta e disponibile per chiarirci perché insomma io ho massima stima nei confronti di tutte le insegnanti. Raccontiamo storie di donne che hanno fatto la storia, che hanno fatto la differenza, che hanno raggiunto un primato, un risultato. Toni concilianti dunque da parte dell'assessore che però resta convinta della bontà e dell'imparzialità del progetto e ora attende le scuse della maestra. Non mi va molto di rientrare insomma in quello che è successo, evidentemente ha avuto un punto di vista diverso che abbiamo chiarito, chiariremo, forse è stato interpretato male, io ripeto, sono qui, sono disponibile e aspetto anche delle scuse. Intanto prosegue la distribuzione dell'opuscolo in collaborazione con le scuole, mentre sindaco e assessore tengono la porta aperta per tutti i doverosi chiarimenti.